I presagi negativi della vigilia si sono rivelati veri. Vicenza ha perso i mondiali di ciclismo che nel 2020 si disputeranno in Svizzera. Qualcuno ha giocato male le carte, i soldi promessi non erano sufficienti, di certo anche la politica ha sbagliato qualcosa. Difatti dall'amministrazione di Vicenza partono bordate, ma non verso la precedente giunta Variati e nemmeno verso la regione o l'attuale governo. Ci sono stati dei ritardi da parte del governo precedente, l'attuale governo ha fatto tutto il possibile con una fideiussione garantita e firmata a 3,5 milioni e con la garanzia di mettere in legge di bilancio che arrivava nelle prossime settimane i milioni restanti. Al Comitato Internazionale non è bastato. Alle lettere di sollecito dell'ex sindaco Variati e del governatore Zaia non c'è stata risposta, afferma Celebron, ma non è che ci sia qualche responsabilità dell'attuale amministrazione che si sia mossa in ritardo? Assolutamente no, noi abbiamo fatto tutto il possibile, non è nelle capacità economiche e finanziarie di un comune di garantire un'operazione così importante. Ricordo che si parla di un costo che va e si aggira intorno ai 15 milioni di euro. Ritardi precedenti hanno causato di fatto un diniego a Vicenza. Respinta anche l'accusa di aver tardato a presentare domande e documentazioni. Variati prima e Rucco ora non hanno colpe. L'allora governo a guida PD con il ministro Lotti non ha dato le garanzie immediate. Allora l'Unione Ciclistica Internazionale aveva dato una proroga che scadeva a febbraio 2017, ancora non erano state presentate le garanzie nonostante le richieste del sindaco Variati e del presidente Zaia. La giunta Rucco ora chiederà al comitato organizzatore di non sciogliersi. Il ciclismo ha un tale seguito in Veneto e nel Vicentino che bisogna rimediare in qualche modo. Io spero insomma che anche con il comitato promotore, che già in passato ha dimostrato di avere buone capacità, ottime capacità organizzative, continui il dialogo per portare a Vicenza manifestazioni di carattere internazionale.